Buono, non ti agitare, lasciali stare i tuoi vestiti, si bella così Ma chi sei? Ma che stai dicendo? Ma ti spiace ma signora, ma ha già accirato pure a essa Ma chi sei? Nella caduta degli angeli ribelli ho fatto un giovane killer con il grande Vittorio Mezzogiorno, una Clio Goldsmith nel fiore degli anni Io sono venuta fatenta, io l'ho già trovata Antonia? Antonia, sì, l'amico tuo, fatendo in merda Ma che stai dicendo? Ma chi vuoi mettere a posto? Stai fermo Vittorio, non ci provare Si è arrivato Capolini, per te è farnuto Ti ha già a mettere a posto Vittorio, ha già a fare giustizia Sì, credo di aver salvato il film, sì, senza il mio intervento probabilmente non avrebbe avuto il successo che ha ottenuto